Bentornati sul canale di Anime dal Mondo, io sono Alex come sempre e oggi parliamo a voi collezionisti, anche se creativi e creative sono sempre bene accette perché si possono fare tante cose anche con quello che vi posso presentare oggi, e oggi parliamo di Zambot 3. Qualche tempo fa è uscita una serie da parte di Bandai della serie Super Mini Pla, che erano questi modellini, spero ne escano ancora, che appunto ne escano ancora perché sono di quei modellini che a me piacciono, perché li monti, tra l'altro si trasformano, tra l'altro non costano molto, a parte qualcuno, per esempio il Voltron. Però ci sono anche dei modelli fatti molto bene, e oggi vi parlo di questo qui, dello Zambot 3, che è stato prodotto per il 40° anniversario dalla uscita dell'anime. Ora vi faccio vedere sul tavolo che cosa c'è dentro e lo montiamo insieme. I vari pezzi, ovvero i vari moduli li ho già montati, ma lo trasformeremo nello Zambot 3. E mi raccomando, iscrivetevi al canale, lasciate un commento se volete, non vi preoccupate, ditemi la vostra e se magari l'avete acquistato, quindi fatemi sapere tutto ciò e condividete, che mi sembra proprio il caso. Questa è la confezione del Super Mini Pla di Bandai riferita a Zambot 3, che è stato realizzato per il 40° anniversario di Zambot 3 dalla sua uscita. Vediamo cosa c'è dentro. Ovviamente io ho già montato i vari pezzi, ma vi faccio vedere come è strutturato. Ci sono dentro 4 pack numerati 1, 2, 3 e 4, ma dalla scatolina, se voi la tirate fuori, che la scatolina è questa, non vedete quello che c'è dentro. Perché non lo vedete? Non so perché è stato fatto così, però sono tutte uguali in sostanza. Ovviamente dentro qua ci sono i pezzi che sono rimasti, le sprue che sono rimaste, ma questo è tutto quello che trovate dentro alla scatola. Detto ciò, andiamo a vedere invece i pezzi che c'erano dentro la scatola, o meglio i modellini che sono venuti fuori dalla scatola. Cominciamo dallo Zambot Ace, che è questo, che a me piace veramente un sacco perché è piccolino ma c'ha il suo bel dire. Ovviamente non è dipinto, non ci sono dettagli in più e tutto il resto, quindi capite bene che insomma per quello che costa, intorno ai 20-30 euro, direi che è ottimo. Poi abbiamo lo Zambul, che è questo qui. Ovviamente vi faccio passare poi anche tutte le immagini così lo potete vedere bene. E poi abbiamo lo Zambase, dovrebbe chiamarsi, perché non mi ricordo mai tutti i nomi, ma questo è lo Zambase. Sono molto leggeri, sono di plastica, è stato anche abbastanza semplice montarli, quindi non c'è niente di strano o particolare. Io direi però di andare a montare, perché ovviamente mi dimenticavo, c'è anche questo, questa versione, o meglio ci sono tutte e due, c'è lo Zambot Ace e lo Zambot Ace in versione aereo, che cosa potrei dire, potrebbe essere un'idea ottima, anche perché lo Zambot Ace, poi vedremo dopo, rimane tale e quale, esatto, nella trasformazione, perché si trasformano, rimane tale e quale. Andiamo subito con ordine. Queste sono le istruzioni che vi fanno vedere che cosa c'è da fare per montare lo Zambot, quindi agganciare lo Zambot. Io le metto qua, così le abbiamo sempre sott'occhio, già più o meno so, ma vado a prendere questo, lo Zambot Ace. Andiamo a staccare le parti che non servono, in pratica tutto. Le ali si piegano, si toglie questo e si mettono gli accessori, eccoli qua, si monta questo, si tolgono queste parti e anche tutta la parte sotto. In pratica avete smontato lo Zambot Ace. E vabbè, andiamo a mettere gli accessori, che sono appunto la testa,
che ovviamente già prende un bel... A me già solo la testa piace, quindi potrei anche lasciarlo così, mi piace così. Ma lo Zambase o Zamboat Ace, anzi lo Zamboat Ace è finito così. Prendiamo lo Zambull, quindi andiamo ad aprire questa parte, ma dobbiamo togliere le parti che si è già tolto. Tra l'altro è molto leggero, per cui non fateci caso. Dobbiamo togliere questa parte, togliamo anche la parte qua dietro, la mettiamo da parte, e se andiamo a vedere le istruzioni dobbiamo anche vedere di togliere e rimuovere questa parte qui, che sarebbe la cabina di pilotaggio, che cercheremo di togliere. Ecco qua che si sfila. Togliamo questo lo riagganciamo. Capite bene che è di plastica e giustamente, insomma, si può fare quello che si può fare. Aggiungiamo i pezzi che ci mancano, per esempio questi, per andare ad agganciare poi gli avambracci. Andiamo a metterli così, ok. Dentro ovviamente ci sono 2-3 set di mani, se non ricordo male, compreso questa. Ovviamente lui si getta perché non ha più voglia probabilmente di stare con me, ma noi andiamo subito a cambiare queste mani, che sono quelle dello Zambull sostanzialmente, e gli vado a mettere i classici pugni, così ce l'abbiamo già bello che fatto. Ecco qua, e questa parte l'abbiamo fatta. Prendiamo lo Zambase, eccolo qua. Dobbiamo andare a togliere questo, dobbiamo andare a non togliere, o meglio sì, togliamo anche queste che dopo ci serviranno. Togliamo queste, dobbiamo togliere queste perché non si piegano ovviamente, ma con questo movimento andiamo a richiudere i piedi e andare a mettere poi con questa sede qui, o meglio dall'altra parte perché è al contrario, quindi pieghiamo anche questa, a posto anche il piede, che tra l'altro è abbastanza basculante, quindi si può anche avere una buona mobilità. Questo lo mettiamo qui, queste sono le istruzioni corrette. Ecco qui, qua abbiamo fatto lo Zambase, diciamo così. Togliamo questo e qua arriva il complicato, nel senso che dobbiamo andare a far agganciare questo. Ecco qui, bisogna togliere anche il pezzo sotto, agganciarlo così, e questo va a fermare il tutto. Ecco qua, con questo fermate tutti e due i pezzi insieme. Poi abbiamo bisogno della copertura, anzi andiamo a mettere questa parte che mi sembra quella più importante. Poi con le sedi possiamo andare a incastrarle direttamente nelle sedi e andare ad incastrarlo fino in fondo. Dobbiamo mettere anche questa che è la copertura, ecco qua. E ragazzi, adesso mettiamo gli accessorietti che ci servono, per esempio mettiamo questi e per esempio mettiamo questi. Apriamo le braccine, e poi mettiamo anche questi che vanno qui. Ovviamente togliamo le ruote dello Zambase.
anche dietro qua l'abbiamo sistemato. Questo ragazzi è lo Zambo 3 con 20-30 euro. Ed ecco qui i protagonisti della recensione, tra virgolette, di oggi, quindi lo Zambo 3 vero e proprio e lo Zambo Taste che rimane quello che è, quindi rimane così piccolino da esporre magari da solo. Mi piace, dentro ovviamente c'ha anche delle sue armi, quindi c'è più o meno tutto il set completo, ma devo dire che sempre rispetto alla mia collezione, che sta diventando sempre più grande in quanto a model kit e di robot anni 80 o comunque quelli che ho vissuto nella mia infanzia, sono molto contento. Avevo lo Zambot della Bandai, il GX, che ovviamente era anche un po' limitato. Questo non è propriamente snodatissimo, però insomma si fa apprezzare perché è un po' più slanciato, è un po' fatto meglio sulle fattezze, quindi secondo me è un buon acquisto. Oltretutto 20-30 euro, vi lascio come al solito sotto i link, si possono spendere, ci si diverte a montarlo e ci si diverte anche a poterlo trasformare in questo modo. Poi se volete potete anche dipingerlo se ne avete il tempo e ne avete la voglia. Io appena avrò tempo magari riuscirò a farci qualcosa. Ma per oggi è tutto, questo video si conclude qui e da Alex e Anime dal Mondo è tutto. Ricordatevi sotto tutti i link e soprattutto iscrivetevi. Ciao!